no più forte e qui c'è il salone di qua c'è il salone saluta qui mettono allo smalto abbiamo perso giombo giombo posso entrare? saluta ciao ci lava le mani perché si è toccato il sederino no al blimplo il blimplo no al blimplo non c'è più la pietra saluta amici parla un attimo parla un attimo parla un attimo e muoviti canta un accanto si no si no si vede dai arrivo così da solo lo perso pure ma no questo è un bravo che cosa è un bravo il caso è un bravo